La basilica di Sant'Apollinare Nuovo fu fatta erigere dal re Goto Teodorico nel 505 come luogo di culto ariano. In seguito alla conquista della città da parte dell'impero bizantino nel 540, l'imperatore Giustiniano passò in proprietà della chiesa cattolica tutti i beni immobili già posseduti dagli ariani. Nel VI secolo fu consacrata San Martino di Tur. Dal IX secolo la basilica porta il nome attuale. L'appellativo di Nuovole è stato dato per distinguerla da un'altra chiesa cittadina più antica chiamata Santa Polinare in Veclo. La basilica conserva il più grande ciclo musivo finora conosciuto. Grazie a tutti.